La parola al professor Manuel Rivero Rodríguez. Rodríguez è professore ordinario di storia moderna all'Università Autonoma di Madrid. Tra i suoi libri è da ricordare in particolare un libro su Gattinara, Carlo V e il sogno dell'impero. Questo libro è stato pubblicato chiaramente in spagnolo a Madrid nel 2005, ne è annunciata la prossima pubblicazione della traduzione italiana con Carocci, quindi attendiamo, abbiamo avuto l'omaggio dell'originale, attendiamo la traduzione. È direttore anche della rivista Libros della Corte S. La parola il professore ci parlerà del gran cancelliere Gattinara e la sopravvivenza del suo progetto imperiale dopo la sua morte, il discorso di Carlo V a Roma del 1536. Grazie. Buongiorno a tutti. Io voglio ringraziare questo invito a questo convegno, che è un magnifico convegno, e sono molto onorato di essere qui. Io parlerò in italiano, ma probabilmente ci sono molti errori linguistici un po' spagnolizzanti, perché io ho il testo ma non lo voglio leggere per andare un po' rapido. Il mio intervento è sopra la sopravvivenza delle idee di Gattinara, perché nella tradizione spagnola l'impero di Carlo V è difficile di etichettare, di inserirlo nella storia di Spagna, perché non è storia di Spagna, è la storia dell'impero universale. E per gli storici spagnoli c'è la domanda di quando comincia la Spagna a essere un impero e quando comincia la Spagna a essere propriamente un impero spagnolo. È facile dire che da Ferdinando il Cattolico l'Italia spagnola è già il comincio di un impero spagnolo, ma l'impero di Carlo V non è un impero spagnolo. Abbiamo visto come si parla in francese, come i consiglieri non sono spagnoli, Gattinara non è spagnolo, Chivre non è spagnolo, e la conquista dell'America, che comincia nel regno di Carlo V per l'Europa, non è tuttavia non si sa come inserirlo. Tra i libri di storia e saggi più utilizzati per lo studio e governo della prima età del secolo XVI si dice che ci sono nell'impero di Carlo V due tempi. Due tempi, che è un tempo medievale, prima la morte di Gattinara, e un tempo moderno dopo la morte di Gattinara. Perché Gattinara è visto nella Spagna come un ministro che fa la continuità dell'idea medievale dell'impero, di un'idea medievale dell'Europa, e che finisce alla sua morte con i segretari di Stato. C'è una tesi che è mantenuta da Howard Keniston nella sua biografia del grande segretario di Carlo V, Francisco de los Cobos, pubblicata in spagnolo nell'anno 1980, e dopo dalla storiografia tedesca, soprattutto del grande libro di Fritz Walser, pubblicato nel 1959, Die Spanischen Zentralbehörden und der Staatsrat Karls V, e che questo parla di questo Spanischen Zentralbehörden, la costruzione dello Stato spagnolo dopo la morte di di Gattinara. Francisco de los Cobos, e questo è il grande segretario di Carlo V, che ha fatto la rinnovazione della segreteria imperiale e che sostituisce le funzioni giunto al Gran Vela, a Nicolás Pernot di Gran Vela, e fanno una rinnovazione che non precisa un nuovo cancelliere. Noi sappiamo che dopo Gattinara non c'è nessun sostituto, e che secondo Keniston, secondo Fritz Walser,
e un grande storico spagnolo che è José Antonio Escudero, che ha fatto un bello libro che è sui segretari di Stato, è la sua tesi di laurea nell'anno 1979, ma si dice che questa scomparsa della grande cancelleria e il comincio dei segretari di Stato è il comincio dello Stato moderno in Spagna. Secondo questa linea storiografica, che io credo che non è corretta, voglio fare una correzione a questa storiografia, si dice che questo processo di cambiamento di uno imperio universale, una monarchia universale voluta dal Gattinara in un impero spagnolo, propriamente spagnolo, si vede chiaramente nel discorso imperiale di Carlo V a Roma nel 1536. A giudizio di Escudero, nel 1536, in questo discorso, è dimenticato tutto quello che ha fatto Gattinara e si comincia da un punto di zero. Si comincia l'impero spagnolo, si parla in spagnolo in Roma, che è una questione insolita, e per la storiografia nazionalista spagnola c'è il comincio della vera costruzione dell'impero spagnolo. E questa costruzione dell'impero spagnolo conclude naturalmente nell'abdicazione di Carlo V, perché l'impero universale è partito in due nella casa di Habsburgo e c'è propriamente un impero spagnolo sotto Filippo II e un imperio tedesco sotto Massimiliano I. Noi dobbiamo pensare che cosa si dice nel discorso del 1536, perché normalmente si dice questo è un discorso in spagnolo. Va bene, è un discorso in spagnolo, perché? Non è una questione nazionalista e credo che per capire l'impero di Carlo V la prospettiva nazionale è erronea. Non si può fare un'interpretazione dal punto di vista della storia nazionale, né italiana, né spagnola, né francese, né tedesca, perché il problema è un altro. Prima di tutto, il contenuto del discorso è un discorso che si dice, lo dice Brandi, lo dicono Chabot, i grandi storici, che è improvvisato. Non è improvvisato perché noi conosciamo lettere prima dal discorso, lettere da Hurtado de Mendoza alla signoria di Genova, lettere che sono previste, che parlano dell'imperatore parlerà del futuro, parlerà dell'impero di fronte al Papa. Dobbiamo ricordare che, come ha ricordato Juan Carlos, Carlo V non era coronato a Bologna, era coronato a Bologna, ma non era andato a Roma. È la prima volta che è andato a Roma. E questo è molto importante. La prima volta che l'imperatore è andato a Roma. L'improvvisazione si fa come una fizione cortigiana. Non è di improvviso il contenuto di questo discorso, è un discorso che si ripete continuamente dal 1525-26. Questo si può vedere nei testi di Prodivo Carolo, si può vedere nei testi di Alfonso di Valdés, il dialogo de las cosas sucedidas en Roma, e un altro dialogo molto importante, il dialogo di Mercurino e Caron, che non è casualità che sia il dialogo di Mercurio, è l'allusione a Mercurino, e parla di Mercurio e Caron, e c'è un dialogo che è pieno di riferimenti a testi e documenti di Mercurino Gattinara. Di fatto c'è l'edizione di Ricapito su questo testo che è molto interessante e che si vede come dopo la morte di Gattinara c'è la sua idea imperiale, la sua idea di monarchia universalis viva nel gruppo di potere di Carlo V, del gruppo di consiglieri che sono nella direzione della politica. C'è un'altra, io ho parlato di presunzione storiografica perché Keniston e gli altri storici americani hanno detto che Gattinara era contrario
opposito, nemico di Francisco de los Cobos e probabilmente di altri segretari, soprattutto dei segretari spagnoli. C'è nell'archivio spagnolo di Simancas una corrispondenza tra Juan de Valdés e Francisco de los Cobos, dove si vede chiaramente che hanno una ammirazione profonda di suo padrone, perché era il suo padrone, e che non c'è una rottura ma una continuità. Juan de Valdés scrisse a Francisco de los Cobos sopra la rivolta napoletana del 1547 e gli spiega: io credo che non abbiamo interpretato bene quello che voleva il cancelliere. È così, parlo di memoria, è una cosa similare, no? E si vede che nella corrispondenza di Juan de Valdés e di Francisco de los Cobos c'è una continuità, o la continuità di un modello politico molto bene organizzato. In questo discorso del 1536 si può fare un riassunto, perché è vero che in spagnolo e che ci sono molta gente presente in questo atto, due ambasciatori francesi, il cardinale Duvillers, ambasciatore spagnolo, cardinale proprio il Papa Paolo III, ma si dice nelle cronache che l'imperatore improvvisa un piccolo testo in spagnolo, parla in spagnolo e dopo fa una spiegazione in perfetto italiano. E finalmente ci sono due spiegazioni al Papa e al Re di Francia in francese. Ma le due spiegazioni al Papa Paolo III, al Re di Francia, Francesco I, sono diverse, molto diverse. Dov'è la verità di questo discorso? Si dice che probabilmente si fa questo piccolo discorso in spagnolo perché Carlo V non vuole che l'auditorio può capiva quello che ha detto, no? Per parlare una lingua strana per la gente che era nel concistoro. Ma c'è un vincolo affettivo attraverso questo piccolo discorso con un gruppo che si dice che erano spirituali della corte di Carlo V e principi italiani. E questa è la ragione del discorso in italiano. Del discorso in spagnolo. C'è una, diciamo, Italia dell'imperatore che è diversa dall'Italia del Papa e che vogliono la riforma, e c'è una speranza di trasformazione e di rinnovazione della cristianità. Di fatto il discorso parla dell'obbligo dell'imperatore per fare la pace universale, per far sì che qualcuno ha lo suo, per vigilare la pace, l'ordine italiano, e finalmente la seconda parte del suo discorso è contro il Re di Francia. La incompatibilità dei caratteri, la necessità di spiegare che è preciso fare la guerra al Re di Francia, perché il Re di Francia è un felone, basicamente. Questa è una rappresentazione un po' tardiva dalla entrata di Carlo V a Roma e la sua sottomissione al Papa Paolo III. Non è una buona fotografia, ma è dal Vasari e delle Fasti Farnesiane del 1550, è una interpretazione posteriore della visita di Carlo V a Roma. La visita di Carlo V a Roma è vincolata soprattutto all'inizio al Re di Francia e nel suo discorso si parla della incompatibilità non solo di carattere, la impossibilità di essere due capite nella cristianità. Non è possibile convivere nella testa della cristianità tra il Re di Francia e l'imperatore. È preciso fare una restitutio imperi e è preciso soprattutto ristabilire l'ordine interno della cristianità.
il Papa nel suo luogo, l'imperatore nel suo luogo e i principi della cristianità nel suo. E pertanto è un discorso soprattutto di ordine. Passiamo alla questione dell'erasmismo della cancelleria imperiale. Gattinara conosce l'opera di Erasmo, ma io credo che non lo leggi. E non solo non lo legge, sino che la sua affinità a Erasmo è un'affinità politica e strumentale. A mio avviso Erasmo sarà mercurizzato, ma Mercurio non sarà erasmista. E questo si vede perché Erasmo è un intellettuale di prestigio, le sue idee umanistiche sono importanti soprattutto per il governo interno della Repubblica. Capiamo Repubblica come lo pubblico, come il governo in genere. Si parla di Repubblica, ma è una monarchia, si parla di Repubblica perché res publica, le cose pubbliche, e c'è un'etica, una morale di governo. Ma Erasmo in questo momento, quando si parla di una collaborazione o cooperazione tra Erasmo e l'imperatore, e quello che ha parlato Juan Carlos sulla Translatio Imperii, soprattutto la Monarchia Universalis, e l'appoggio di Erasmo e le edizioni del Dante, c'è un momento nel 1527 che Erasmo è sotto un processo dell'Inquisizione, che è il processo di Valladolid, dove Gattinara proíbe la continuazione di questo processo. E l'intervento di Gattinara fa finire all'Inquisizione, all'Inquisitore Manrique, l'ordine di analizzare l'opera di Erasmo. Ma Erasmo non è ben visto per l'Inquisizione e sarà protetto dal Gran Cardinale. E in questo momento entra in scena Alfonso de Valdés. Alfonso de Valdés è il segretario personale di Gattinara e sarà il più importante degli erasmisti spagnoli e fa o trasforma l'erasmismo di essere una filosofia morale e una filosofia umanistica, una questione di senso, in una ideologia politica. E questo è la trasformazione dell'erasmismo nel sostrato politico della nuova monarchia di universali. Questo è il ritratto di Alfonso de Valdés che è alla National Gallery e si vede la medaglia di Gattinara, lo ricorda, e questo probabilmente sia fatto nella Dieta d'Augsburgo. C'era una esposizione in Madrid 2 anni fa su questo pittore e si è analizzato tutta la sua vicenda per l'Europa e sicuramente non può essere altro che Valdés. Sicuramente non è come si pensava nei primi cataloghi della National Gallery, si pensava che era Granvelle. Non è Nicolas de Granvelle perché questo pittore non era con Nicolas Perrenot. L'anno 1535, ritorniamo, è l'anno che si prevede la Restitutio Imperii. E questa Restitutio Imperii è annunziata da non Alfonso de Valdés che è morto, ma dal suo fratello Juan de Valdés, perché Juan de Valdés raccoglie tutto quello che tutta l'opera del suo hermano, del suo fratello, scusi. Ha il suo ufficio come nella cancelleria di Napoli, risiede a Napoli verso il viceré e fa lo sviluppo di tutte le sue idee politiche e si dice, quello che dice Castiglione su Alfonso che è filo luterano, quello lo fa Juan de Valdés. E noi in 1535 c'è il momento, dopo la campagna militare di Tunisi,
c'è il momento in cui comincia una nuova speranza imperiale, una rinnovato imperi, ma è un rinnovato imperi che è la continuazione dell'idea imperiale di Bologna del 1530. Devo fare un piccolo parentesi e spiegare che da un punto di vista di governo e di governo di un imperio non solamente sono importanti le idee, ma le riforme. Mentre Gattinara viaggia a Italia, a Bologna, c'è una giunta, la giunta di Genova del 1529, che statuisce l'istituzione americana soprattutto del vicerregno, il vicerregno in Messico. Prima di imbarcare in Barcellona si statuisce il sistema vicereale come un sistema di governo per tutta la monarchia e soprattutto si pensa il sistema vicereale come un sistema per gestire un impero. Come si può governare diversi territori, diverse lingue, diverse istituzioni, leggi, eccetera. Il re deve vivere nel regno come se fosse sempre nel regno e deve duplicare la sua persona in un'altra persona che è il viceré e perciò è l'alter ego del re. Questo si dice che è una tradizione spagnola, ma non è vero, è un'invenzione di Gattinara. Gattinara legge male, fortunatamente legge male la tradizione spagnola. Il viceré non era un'istituzione, Gattinara lo fa un'istituzione nella Cortes di Monzón nel 1528 e dopo nella giunta di Genova quando si fa il sistema di vicerregno dell'Europa per i regni europei, Napoli, Sicilia, Valencia, Catalogna, eccetera, si trasfiere all'America, soprattutto a questo nuovo impero che è scoperto, che è l'impero messicano. Quando comincia questo progetto politico, quando comincia veramente? Comincia nel 1535. Uno dei uomini che era nel seguito di Gattinara a Bologna nel 1530, che è il viceré Mendoza, che è nominato per Messico nel 1535. E si vede in questo anno del 1535 la posta di fatto, il comincio di fatto delle idee di Gattinara nel 1530. Comincia la crociata contro gli infedeli nella guerra di Tunisi. Comincia il viaggio dell'imperatore attraverso l'Italia a Roma, la prima volta che è a Roma. Comincia il sistema vicereale in America e comincia la struttura politica che gli storici spagnoli hanno visto come il comincio l'inizio dell'impero spagnolo, ma non hanno visto un elemento diverso che è l'idea d'Italia. È l'idea d'Italia che è parte di questa idea dell'impero universale. Perché? Perché Italia è una nazione dentro della cristianità, ovviamente, ma perché nel discorso di Bologna del 1530 si parla di che qualcuno deve essere con lo suo e che l'imperatore sarà il garante di questa proprietà, di qualcuno ha proprietà su quello che gli pertenece. Comincia con la restituzione dei Medici a Firenze, ma questo sarà più importante nel 1535 e si dice ad esempio nella entrata di Carlo V a Palermo dopo la guerra di Tunisi e è fondamentale nell'entrata di Carlo V a Napoli nel gennaio del 1536. In gennaio del 1536 Carlo V fa una dichiarazione pubblica e questa dichiarazione pubblica Juan de Valdés, il suo abecedario spirituale, comincia precisamente il dialogo con Giulia Gonzaga, comincia precisamente nella entrata di Carlo V a Napoli. C'è un tempo di speranza, c'è un tempo di rinnovazione, ma è un tempo soprattutto per i principi italiani. Il suo discorso è diretto ai principi italiani.
c'è una offerta ai principi italiani. E dobbiamo pensare che quando Carlo V parla in spagnolo, parla per un gruppo politico integrato in Italia, che sono i nobili del circolo di Juan de Valdés, e soprattutto quello che si chiamano spirituali della corte imperiale, ma è un discorso diretto ai principi italiani. È quello che nella storiografia italiana si parla del passo del comune al principato, la costruzione della Italia dei principi. E questa è la filosofia che è nel fondo di questa Restitutio Imperii. Tutte le rappresentazioni posteriori del viaggio di Carlo V per l'Italia è sempre francheggiato di principi italiani, delle grandi famiglie, e nei fasti farnesiani e nel ricordo di questo viaggio, e soprattutto dal comincio di tutto, che è la campagna di Tunisi, Carlo V è sempre francheggiato di principi italiani. C'è una protezione dell'imperatore ai principi italiani e la costruzione del principato, perché i titoli feudali sono concessi dall'imperatore e Carlo V garantiva la proprietà dei feudi. E questa filosofia è mantenuta da Juan de Valdés, e questa è una immagine inedita, è probabilmente la prima volta che si vede in pubblico questa immagine di Giovanni de Valdés, fratello di Alfonso de Valdés. Erano gemelli e questo si è scoperto recentemente e sarà esposto probabilmente nella National Gallery di Londra a febbraio. Io sono uno degli esperti consultati per fare uno studio su questo ritratto, e questa è la vera effigie di Juan de Valdés, no? Sono un 95% di probabilità. È quasi sicuro che è Giovanni di Valdés. Giovanni di Valdés e giunto a Andrea Alciato propongono, come disse uno storico italiano che ha fatto una ricerca molto interessante, Giuseppe Cascione, sulla costruzione di una ideologia del Principato in Italia. E questa ideologia del Principato in Italia ha due fonti: una fonte immaginaria, una fonte iconografica che è sostenuta da Alciato e le sue emblemi, e dopo una fonte, un discorso spirituale, la terza via tra i luterani e tra la Chiesa di Roma, che questa terza via è la corrente degli spirituali. Cascione dice che esiste una triangolazione che hanno due vertici: Gattinara Erasmo e Alciato e Juan de Valdés, attraverso intermediari come nel caso di Alciato non ha una comunicazione diretta con Erasmo, ma attraverso Auerbach c'è questa comunicazione. E ha segnalato che, ad esempio, nei emblemi di Alciato ci sono 4 che sono costruite come una sintesi dell'idea di Gattinara e di Erasmo. Ma recentemente questa teoria è posta in dubbio per Dennis Drisdal, che ha detto che ci sono 2 emblemi dell'edizione di 1531, ma Cascione non ha visto che ci sono altre 2 dell'edizione del 1546. L'edizione di 1531 sono questi. Giusta Vindicta mi ricorda ieri a quello stemma con 2 del Gattinara. Giusta Vindicta ha insegnato un buoni principi, sono loci comuni sul buon governo, ma questo è nell'edizione del 1531, e Drisdal dice che è impossibile che questi 2 che sono dell'edizione del 1546 hanno vincoli
con Gattinara e con Erasmo perché ambedue sono morti. Ma la realtà è che nel 1546 l'idea di Gattinara e di Erasmo sono vive grazie a Juan de Valdés. E questo non è dirlo per dirlo, questo si è manifesto nelle lettere di Juan de Valdés, nella sua corrispondenza soprattutto con il segretario reale Francisco de los Cobos. C'è un'ideologia imperiale del buon governo, un'idea del buon governo, del principe pacificatore, del principe che primus inter pares, una costruzione mentale del buon governo che si trasmette a un'elite culturale e un'elite politica che è al mismo tempo un'elite sociale e economica. E questo gruppo sono le grandi famiglie italiane, è l'Italia dei principi. Di questo modo, io già finisco, si può dire che Gattinara concepiva un'Italia che era un'Italia dei principi, che questa è l'Italia imperiale, una Italia dove l'imperatore non è il sovrano assoluto, ma è il sovrano che attua come pacificatore, come intermediario e come coordinatore di tutto il gruppo. Sarebbe, come si dice nella corrispondenza di Juan de Valdés, che parla dei potentati italiani e c'è un chiamato ai principi italiani. E in questo senso si può dire che Gattinara non solo ha un'idea dell'imperio, della monarchia universale, ha un'idea dell'Italia come Italia dei principi, e questa è l'Italia di Gattinara. E grazie.